Vai, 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 destra a tre più Cento Cento Destra a due E subito sinistra a due, due tempi Due tempi, eh Vai, vai, bravo Destra a tre, tonda Tonda In destra a due più Per sinistra a tre Subito sinistra a due E vai, cento Tornante sinistro Cinquanta Destra a tre, due tempi E subito destra a sinistra a due Destra a sinistra a due più E vai, cento E stacca a destra a tre In piega a destra E vai, cento Vai, cento, eh Destra a tre, più, più E vai, cento In destra a due In destra a due E subito sinistra a due, due tempi In destra a tre, tonda Tonda, eh Destra a due più Destra a due più Per sinistra a tre Per sinistra a due Per sinistra a due E vai, cento Tornante sinistro Cinquanta Destra a tre, due tempi E subito destra a sinistra a due Più, più Destra a sinistra a due Più, più E vai, cento In destra a tre Piega a destra Destra a tre Piega a destra E vai, cento Vai, cento In destra a tre più E vai, cento Cento Destra a due Subito sinistra a due Due tempi In destra a tre Tonda In destra a due Più Destra a due Più Per sinistra a tre E vai, sinistra a due Cento Tornante sinistro Cinquanta Destra a tre Destra a tre Due tempi E destra a sinistra a due Destra a sinistra a due Più, più E vai, cento Destra a tre Impiega a destra E vai, cento Fine Vai, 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 vai Boom Boom Finito